Ok, bella rega, bentornati o benvenuti. Questo è On The Run e oggi andiamo a vedere due bei castelli qua in zona. E niente, sono il castello di Montecuccolo e il castello di Sestola. Il primo è sopra Pavolo del Frignano, il secondo è sotto i notissimi impianti sciistici di Sestola, che d'estate sono molto molto belli. E niente, la giornata è molto bella, le strade da fare sono interessanti, con delle belle curvette, e quindi andiamo. Io, a dopo, ciao! Ok, eccoci qua, On The Run. Come ho detto nell'intro, stiamo andando in direzione Pavullo nel Frignano, dove troveremo poco sopra il bellissimo castello di Montecuccolo, di cui dopo, quando saremo lì, parlerò un po' più approfonditamente, ma come sapete non troppo. Abbiamo preso questa strada un po' sgarrupata, ma che è abbastanza larga, tranquilla, che mi permetterà un po' di fare magari qualche dissertazione qua e là. Che posso dire? On the run, la fuga. Oggi sì, oggi è proprio, ne avevo proprio bisogno. Un po' l'umore basso, e per un po' di ragioni che non sto tanto a dire, perché ancora non ho capito quanto ci si possa, come dire, esporre in queste cose. Non vorrei poi, come dire, ammorbare con le mie depressioni, i miei bad pensieri, così, anche perché sì, questo voleva essere un po' la risposta insomma, da quel lato che è proprio, che un po' mi contraddistingue anche nella musica, di essere cupo, introverso e depressivo. Questa voleva essere un po' la risposta, per dire: no, guardate che sono anch'io un buon tempone, dico cazzate, faccio cazzate, però insomma questo è un periodo un po'. Però dai, siamo qui proprio per scappare da tutto questo, allora scappiamo, sempre molto lentamente, e niente, magari affrontiamo qualche altro topic. Credo di non aver parlato assolutamente in nessun modo dell'aspetto della musica, ed ecco qua un po' l'occasione giusta. Sono appena tornato da una bellissima data nella mia terra natia, che è la Campania, più precisamente a Napoli, all'ex Jeso Paz. Una bella serata, un bel weekend, ho visto tanta gente che non vedevo da tanto tempo. Abbiamo fatto il giorno dopo una magnata di quelle killer proprio all'Osteria del Grifo, di Mariano, che ringrazio tantissimo, perché è sempre una persona proprio di una cordialità, di una gentilezza, riesce a esprimere così tante cose positive quell'uomo, e la sua cucina lo rispecchia tutto ciò, perché è fantastica. Cioè, poi vabbè, se a Napoli è ovvio che si mangia bene, però raghi, lì è una cosa pazzesca. E proprio pochi giorni prima di suonare ho festeggiato il mio compleanno, che sono ben 52, che sono tantini per fare ancora quello che faccio. Secondo me è anche, bene o male, scattato l'anniversario dell'uscita del mio ultimo disco, che è passato veramente un anno, perché uscì proprio il 14 giugno. Ai tempi, mi ricordo, avrei voluto farlo uscire proprio il giorno del mio compleanno, ma ce lo sconsigliarono, perché dopo tutta una carriera fatta un po' di decisioni improvvisate, di autonomia non solo creativa ma anche amministrativa, dall'anno scorso sono stato acquisito dalla scuderia della Believe Italia, e insomma, wow. E dopo così tanto tempo che faccio questo lavoro, ho avuto finalmente una distribuzione vera
seria, incredibile, e ci siamo affidati a loro per questo tipo di decisioni promozionali, insomma di uscite, perché oggi vabbè comandano parecchio gli algoritmi. Fa una grossa differenza uscire, che ne so, un martedì piuttosto che un venerdì, o alle 14 piuttosto che alle 22. Sono decisioni apprendo da poco, perché in realtà un po' non me ne è mai sbattuto tantissimo, fanno molta differenza. E allora ci sconsigliarono di uscire l'11, perché non mi ricordo che giorno era, ma di aspettare 2 o 3 giorni per uscire con gli orari giusti, con la giornata giusta. E niente, per cui oggi fa circa un anno esatto dall'uscita, e niente, posso fare magari un mezzo recap. Tanto molto orgoglioso, devo dire, di essere riuscito ancora una volta a buttare qualcosa che secondo me è di valido. L'artista che parla bene del proprio lavoro, però c'è da considerare anche il periodo in cui è stato fatto tutto, cioè un periodo a cavallo della pandemia, iniziato un po' prima in effetti, ma appunto portato a termine nei momenti proprio più duri, in cui mi hanno visto veramente un po' sgretolarmi con la testa, ed è stato un lavoro che è stato difficile in qualche modo, non tanto concludere, ma proprio immaginarlo, perché le fondamenta potevano anche essere quelle giuste. Cioè, ho sempre cercato di scrivere in questo modo abbastanza claustrofobico, rinchiuso, però è sempre stata una scelta, cioè quella di chiudermi, quella non era una scelta, quella era proprio, non c'era alternativa. Però insomma, al di là di tutto questo discorso, che ha sicuramente una valenza mia personale, cioè riuscire a portarlo a termine è stato per me un motivo di orgoglio, non tanto a livello musicale quanto proprio umano. Cioè, insomma, sono riuscito a dimostrarmi che ho la pelle dura, che non è poi così facile annientarmi, anche se appunto ci si è andati abbastanza vicini a sto giro. Poi sì, perché è stato anche un po' frustrante il dopo, perché io il disco ce l'avevo, era nelle ultime fasi comunque sì, di registrazione, di missaggio, master e tutto l'iter tecnico, però ancora non si vedeva l'uscita dal tunnel. Vedevo un po' tutte le altre attività che riprendevano, vedevo che si poteva uscire di casa, si poteva cominciare a girare in moto, e quello mi ha salvato veramente davvero. E però ancora non si poteva girare, non si poteva andare a suonare, e quello è stata un po' un'altra mazzata. Poi però insomma in quest'ultimo anno un po', non dico tutto si è aggiustato, ma gran parte di queste dinamiche, insomma, io non dico che si sono risolte, mi gratto e quant'altro, però insomma abbiamo fatto un anno di lavoro magari un po' meno intenso di quello degli altri anni e delle altre uscite, però con tante soddisfazioni. Sicuramente per un artista datato e legato a sonorità che non vanno certamente più tanto di moda, sono riuscito a togliermi un po' di soddisfazioni grandi e piccole. Sì, certamente io non ho mai avuto, non ho e non avrò mai dei numeri che insomma permettono la svolta quella che tutti cercano. Io non ci ho mai né sperato né contato,
Però insomma nel mio piccolo devo dirti che va bene, è andata abbastanza bene. Inoltre sì, l'aspetto live invece mi ha dato tante soddisfazioni e siamo riusciti l'estate scorsa a portare sotto al palco veramente un bel po' di persone. Mi ricordo alla festa di Radio Onda d'Urto che ce n'erano insomma quasi 10.000, anche a Sherwood ce n'erano veramente tante. Insomma quasi tutti i live estivi sono stati veramente notevoli sia per affluenza che risposta, perché abbiamo avuto grande calore, abbiamo ricevuto veramente parecchia risposta positiva. Secondo me è una cosa che insomma a quest'età, in questa fase della carriera di un artista, che è quella, io non ho paura di dirla, che è quella un po' del declino, parecchie soddisfazioni, davvero, davvero. E di questo voglio ringraziare appunto tutte le persone che hanno contribuito alla riuscita di tutto questo. Innanzitutto, vabbè, ovviamente a Lorenzo DJ Crime, perché senza di lui tutto questo non sarebbe mai potuto accadere, che mi ha seguito per tutto il difficile percorso del disco, davvero una persona incredibile. A Kike, che ha curato tutta la parte delle registrazioni, del mix, del master, e poi a tutte le persone coinvolte, Luca, i ragazzi di Believe e tutte le persone, i miei fratelli che mi hanno sostenuto in questi live molto difficili, perché non vi nascondo che sono stati accompagnati da un'ansia incredibile, ma appunto grazie ai Colle, a Simone, Massimo, Sandro e ai DSA, grazie a tutti i ragazzi, grazie davvero di avermi accompagnato per tutto il tour estivo. Oh, guardate che ci sono gli alianti. Abbiamo appena attraversato Pavullo nel Frignano, stiamo passando sopra l'aviosuperficie dove appunto partono gli alianti. Questa è una zona in cui vanno molto. Adesso ci stiamo avvicinando alla prima tappa, che è questo castello bellissimo, secondo me molto ben conservato, che è il castello di Montecuccolo. Adesso quando saremo su vi darò le solite 4 info spulciate da Wikipedia. Stiamo arrivando, dietro le prossime curve si dovrebbe già intravedere la torre del castello di Montecuccolo, eccola qua, davvero davvero molto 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 bella. Io ormai ci sono venuto già un bel po' di volte, so che questo parcheggio è tutto in contropendenza, per cui la metto qua sopra sperando di ritrovarla, che non mi cada giù a valle. Va bene, dai, adesso un po' di foto, un po' di voletti, diciamo giusto 2 info e poi continuiamo il nostro viaggetto. Eccoci qua, guardate che meraviglia, il castello di Montecuccolo. Le prime notizie risalgono circa all'anno 1000 ed è sempre appartenuto a questa famiglia dei Montecuccoli, è una famiglia probabilmente stabilitasi qui dalla Germania, proprietaria di diverse terre in questa zona, che ricevette circa nel 1200 l'investitura imperiale e che diede i natali anche a Raimondo di Montecuccoli, che nel 1006 arginò l'avanzata turca alle porte di Vienna e per questo viene ricordato come una specie di salvatore della patria.
adesso ci diamo ancora un occhio, facciamo 2 foto, un voletto e poi ce ne andiamo verso di là. Come vedete, quello laggiù è il Cimone e là sotto c'è Sestola con un altro bellissimo castello che andiamo a visitare proprio adesso. E niente, andiamo, ci vediamo dopo, ciao! E via. Ok, abbiamo fatto le nostre riprese, il nostro commentino assolutamente gratuito. Questa volta però non ho guardato su Wikipedia, bensì sul cartello che c'era lì davanti. Ho riportato tutto quello che c'era scritto. Come sempre, se siete rimasti incuriositi, venite a farvi un giro, ne vale sempre la pena, è molto interessante. E adesso scendiamo e ci dirigiamo sulla statale che porta all'Abetone, ma noi gireremo prima e scenderemo giù a valle per una bella strada e risaliremo per una strada molto bella che passa per un bel bosco, poi faremo tutto il costone che ci porterà a Sestola. Siamo un attimo fermati per ammirare il castello di Montecuccolo dal basso, guardate che bello, con la nuvola che gli passa sopra. Va bene, adesso ci giriamo e andiamo verso Sestola. Ecco qua il passo che divide le due valli, di là si va all'Abetone e di qua si va al Cimone, che credo sia questo qua sopra, stupendo, e credo che quella sia già Sestola e quella torretta che si vede lassù è la Rocca, il castello di Sestola, tappa obbligata per salire al lago della Ninfa, che è un posto bellissimo. Però al lago della Ninfa vorrei anche portarvici a settembre inoltrato, quasi ottobre, perché si tinge tutto di colori meravigliosi, i boschi diventano giallo-rosso ed è, se becchi la settimana giusta dove c'è il foliage, questa caratteristica delle piante di virare colore, diventa veramente magico, tipo l'Otorien. Noi adesso troviamo un buchino, va bene, andate là, già si vede il castello. Adesso ci facciamo comunque un giretto in centro, 2 foto, dai!
Yo, eccoci qua, siamo scesi dalla rocca che ormai vediamo alle mie spalle, che ha una storia veramente interessante, è stata probabilmente edificata intorno al 700, i primi documenti che la riguardano sono di quel periodo, è stata un punto chiave tra le lotte per il controllo del territorio tra Bologna e Modena. Poi verso il 1500 è stata totalmente demolita per poi essere ricostruita con una chiave più moderna, più adatta alle armi da fuoco nel XVI secolo. È stata capitale del Frignano fino intorno al 1800, dopodiché è stata convertita in carcere. Niente, adesso noi ci ritorniamo verso casa per altre stradine molto belle, curvette, e niente, proveremo a salire sull'altra parte della valle e poi torneremo a casa. Yo! Ultimo sguardo alla rocca di Sestola e adesso giù per una serie di curve veramente interessanti. Guarda qua che bel curvone. Saperlo fare. Questa è una bella strada, secondo me leggermente impegnativa, speriamo che sia integra. Non ho visto cartelli, che sì, ultimamente bisogna stare molto attenti, molte di queste strade sono un po' dissestate dagli ultimi fenomeni atmosferici. Ecco, appena detto c'è il cartello lavori. Come vedete quasi in tutti i giri che abbiamo fatto abbiamo trovato il semaforo con il senso alternato, perché sì, qui è venuto un po' giù tutto ultimamente da queste parti. Qui c'è un bellissimo fiume per andarsi a pucciare le gambe e intanto qua le curvette non si contano più. Molto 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 bello tutto questo, sì. Allora, eccoci arrivati al passo. Noi andiamo verso Gaggio. In più qua vorrei farvi vedere un posto in cui prossimamente vorrei portarvici, perché c'è una bizzarra quanto affascinante struttura che è questo faro. E questo faro appeso in cima a questo cocuzzolo da cui si domina tutta la valle ed è molto bello, è molto affascinante. Anche uno dice: perché hai eretto un faro in montagna? Non lo so, però è bello, è caratteristico. Eccoci qua, Gaggio Montano. Allora, qui dovremo cominciare a un certo punto a scorgere il faro. Madò, eccolo là, eccolo lì. Guardate che bello, che figata, veramente. Qualcosa di affascinantissimo secondo me, ma proprio bello. Non so perché mi sono attratto un sacco da questo faro, che poi sembra proprio sospeso, appeso proprio al nulla. C'è già in cima a sta rocca, a questa roccia, e in più c'ha questa stranissima architettura che sembra che sia proprio sospeso. Sì, voglio salire lassù prima o poi, vi ci porto, ci facciamo un voletto, anche perché poi c'è si riesce a vedere tutta la valle qua sotto. E adesso su di qua
per andare poi in zone che conosco un po' meglio. Già qua siamo un po' più a mio agio con le strade. Il semaforo. Ci ho preso, incredibile. E dai, ultimi chilometri, poi vabbè, cominciamo a salutarci qua. Spero che il giro sia stato di vostro gradimento, molto contento di aver fatto questo giro, finalmente una bella giornata, 2 bei castelli secondo me, un po' di chiacchiere random, forse mi sono meritato una cedrata, chi lo sa, me lo direte voi nei commenti, io intanto me la prendo. Dai, ci salutiamo, ci diamo appuntamento alla prossima puntata e spero di riuscire a imbastire qualche giro improvvisato, visto che appunto dinamiche della vita un po' mi hanno impedito di poter fare un po' tutte le cose che mi ero un po' programmato, ma per una questione o per l'altra è stato sempre più difficile, per cui adesso cerco di fare un po' di freestyle, l'importante è non dargliela su. Va bene, dai, perciò sentiamo al prossimo giro, raghi, e on the run.